Signori, oggi siamo tornati qui insieme a Enzo da Pagoli e a Mena per affrontare i Cala la Notte Vi ho aggiunto un comando che se voi fate un test esclamativo Cala vi recuperate la playlist vecchia con i vecchi Cala Oggi, questa sera, siamo pronti per scrivere la storia della seconda stagione del titolo Conquistatore Tecnicamente questo Cala è parecchio facile Qui lo dico, qui lo nego, noi oggi ce la faremo al primo tentativo Ok no, era una cazzata Fossa di fuoco, quando vengono sconfitti gli accoliti generano pozze di fuoco che infliggono danni nel tempo Campioni inarrestabili, campioni barriera, scarti, modificatori che ha messo contesa Unione in corso disabilitata, campioni folla nel merito di distanza sempre Equipaggiamento bloccato, gioco di combinazioni e scudi aggiuntivi Estinzione, rianimazione limitare, lamento di Sabaton, danni da vuoto e aerei subiti aumentati Signore, andiamo a partire, stai zitto Allora, se siete dei uomini, ve la fate con la storia Troppo easy, boy Allora, io, io sto totalmente tranquillo, cioè Allora, io direi che, mo' si dammo da qua, però, eh Ehm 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 Fra la maliarda No, gli schiavi, bacoli, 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 gli schiavi Madonna, se non l'ho presa manco con proiettile Ehm Ehm Va bene Sento un esplodio Di schiaaaaaaavo La roba sotto che sbellucci Ehm Uuuh Uuuh Porco 2 Ehm Gli tiro una granata, vai Non l'ho preso Ehm Ehm Ma ha preso Eh sì, tocca ricominciare Mena la portaggierà orbital Noi gli creiamo un bel percorso da ostacoli Oh porco No no frà sono immobilizzato Ma perché frà ti è passato da mano E che cazzo Non ha visto niente nessuno Granatina What the fuck Cosa Mi ha one tappato Granata No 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 Fra l'ha spumato dopo non l'ho mai visto Due Uno E' un pazzo Che bello essere carichi di luce frà E' proprio bello Voglio essere carico di luce nella mia vita Ok No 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 Non saltate Non saltate Non saltate Guarda lì Guarda lì Porco Che cazzo di granate tirano Ma che so No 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 Eh vabbè tua madre Danna Corraloco Guarda che granata ha palombella No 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 Non so come attirare le granate Devo fare l'allenamento Ti usavo In orbita per favore No Stai zitto Porca madonna Bravo Sono vivo Sono vivo Sto nel mio angolino Ok me ne ritorno nell'angolino Oh L'angolino matto Oh Sei ripravuto Oh no Ammazzalo per favore No Che hai fatto esplodere il bari nostro Io Madonna se i granati A me non capita mai Mi dirai che è capitato proprio Ma io riero la barriera Guarda che faccio un bel percorsino Vai salite le scale Salite le scale Saltate queste scale Piccoli pezzi di merda O seghia Perché adesso appena arrivo Spawno all'orco No ma non ci sono Eh vuotarsi Capito Ecco Eh eh Scusa l'ho detto Di se no indietro che spawno gli orchi No no Strollate Eh ci muori Sì proprio Lo dico io Oddio Che ci faccio qua Cosa Allora Madafuck Perché qua Perché qua Perché qua Io sto Io e Mena Io e Mena siamo riparati Ah no Alta ganata No Sta bolla Ecco Faccio il bollo Ecco Come non C'è chi ha Non fatti vedere Non fatti vedere Sì Sì La come spamma Ma Ma è di là Ma perché sta sparando Di là Ma è retardata Dai si ci sta Neuronale Uuuuu Sì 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 Bomba GG Aggiungo 2 frammenti, 2 frammenti, 2, 2 ci girano, è a me una sola non è che mai uno a io ce l'abbiamo fatto no infatti pensavo bello, non è di fia eeeh